Alla Divina Misericordia Primo giorno Oggi conducimi tutta l'umanità e specialmente tutti i peccatori e immergili nel mare della mia misericordia e con questo mi consolerai dell'amara tristezza in cui mi getta la perdita delle anime Gesù misericordiosissimo la cui prerogativa è quella di avere compassione di noi e di perdonarci non guardare i nostri peccati ma la schiaviamo nella tua infinita bocca e accoglici nella dimora del tuo pietosissimo e non lasciarci uscire di lì supplichiamo per l'amore che tu Misericordia dell'Onnipotente che puoi salvare l'uomo peccatore poiché tu sei l'oceano dell'amore soccorri chi ti invoca umilmente Eterno Padre guarda con occhio di misericordia specialmente i poveri peccatori e tutta l'umanità che è racchiusa nel pietosissimo cuore di Gesù e che per la sua dolorosa passione mostraci la tua misericordia affinché per tutti i secoli possiamo esaltare l'Onnipotenza della tua misericordia segue la coroncina alla divina grazie a tutti grazie a tutti